Siamo partite per Milano, detta la città dell'oro. Sarà, a noi capitavano certi portafogli, scamuffi e sgonfiotti, che facevano pena. Eh, senti che qui sono talmente ricchi che invece di tenerli in tasca i soldi li tengono in banca. Io mi sono scocciata di fare sempre io. Io non so buona. Tembari. Tu li devi toccare bene bene, poi gli devi baciare l'orecchio. Agli uomini quando gli baci le orecchie non capiscono niente più. A dire la verità pure io. E a me che me ne importa, qua si parla di lavoro. Non mi hai fatto vedere un film fino alla fine. No, è lavoro.